Bella a tutti ragazzi, ben ritrovati in un nuovo video dell'esperto di calciomercato Batman napoletano. In questo video andiamo a vedere la classifica di Serie A 25-26. Però per prima cosa mi raccomando iscrivetevi a un canale WhatsApp, si chiama Calciomercato Internazionale Italia. E lascerò il link sotto questo commento, sotto il primo commento. Allora, partiamo dall'ultima posizione. Allora, all'ultima posizione, come nei miei pronostici, abbiamo il Pisa con 3 punti, Genoa ad 19esimo con 3 punti e Fiorentina 18esima con 3 punti. Queste sono le probabili retrocessioni, però ovviamente non sono queste, perché il campionato è ancora lungo, ci vuole ancora tempo, siamo alla settima giornata, appena finita la settima giornata, quindi non mi sento di dire queste sono le retrocesse e queste no. Poi abbiamo 17esimo Verona, quarto posto, poi 16esimo Lecce con 6 punti. Scusate, Verona 4 punti, poi no, quarto posto, scusate. Poi Parma 6 punti, è arrivato 15esimo, sta al 15esimo posto. 14esimo Torino con 8 punti, 13esimo Cagliari con 8 punti, Lazio 12esima con 8 punti, inoltre 3 squadre 8 punti. Poi abbiamo 11esimo Udinese 9 punti, che secondo me quella è la posizione del Torino, 11esimo, decimo posto. Poi la Cremonese decima, a metà classifica con 10 punti. Sassuolo a 10 punti al nono posto. Ovviamente se vedete delle magari diverse squadre con gli stessi punti, si vanno a vedere i gol subiti, i gol segnati. Atalanta undicesima all'ottavo posto, alla settima posizione troviamo la Juventus, al dodicesimo posto. Zona Conference League troviamo la Juventus, scusate, stavo per dire il Como, scusatemi per questo déjà che ho avuto. Sesto posto Como con 12 punti. Tra l'altro la quinta e la sesta classificata andranno in Europa League. Ehm, Poi abbiamo il Bologna, che è quinto, con 13 punti. Poi abbiamo la Roma, con la Roma quarta con 15 punti, poi abbiamo il Napoli terzo con 15 punti. Speriamo che ci diamo una svegliata e poi dobbiamo migliorare il gioco. Il Napoli non può usare il 4-1-4-1 come diciamo come modulo, perché non è lo stesso modulo dell'anno scorso. I giocatori che abbiamo in rosa, il Napoli che è rosa, sono adattati per il 4-3-3. McTominay, Lucca, De Bruyne sono adattati al 4-3-3. Magari De Bruyne un po' più centrocampista offensivo, quindi potrebbe essere si potrebbe usare un 4-2-3-1, un 4-3-2-1, cose del genere, però poi siamo là col modulo. Più che altro bisogna usare un 4-3-3, magari quello di col centrocampista offensivo, e mettere uno tra Anghissà e McTominay in panchina, però io preferirei mettere Anghissà in panchina e farlo entrare magari al secondo tempo al posto di uno tra De Bruyne e McTominay. Vabbè, poi abbiamo l'Inter al secondo posto con 15 punti e poi invece la Serie A per il momento, sempre per il momento, questa per cui vi ricordo che non è la classifica finale, ma è la classifica della settima giornata di Serie A. Il Milan ha 16 punti al primo posto. Bene ragazzi, grazie a tutti per la visione, ci vediamo in un prossimo video che uscirà tra pochi minuti. Ehm,
lasciate un bel like, iscrivetevi al canale e commentate che ne pensate di questa classifica di Serie A. Però mi raccomando, ricordatevi quello che vi ho detto all'inizio video, cioè di iscrivervi al canale che vi allegherò sotto il primo commento. Ciao!